La corriera procede a strappi, Muglia, Chi, nativo di qui, ravvisa il gioco, Cima per cima segue in lontananza tutta la zona cavalcata. Il vento profila i primi monti bruciati dall'altezza, Fa livido il colore più cenere che fiamma Che ha il querceto d'inverno su queste terre d'altipiano. Sferza, Ostacola i muli sull'attesa, Stride sui cumuli di braccia, Gli altri, chi recita il breviario a voce bassa, Chi s'annecchia, chi parla dei suoi traffici di buoi, Di lana, di granaglie, volge se volge, Un occhio disattento al vetro, Sediamo qui, Persone nel viaggio, Smaniosi alcuni dell'arrivo, Alcuni volti tutti all'indietro, Chi sospeso, il pecoraio mette in pila il branco, Lo stringe alle pareti del rialto, Libera il passo, la corriera avanza E sballotta le teste e le cervici. Chiudo e apro gli occhi, Sopro questo lembo di patria, Stretto contro lo schienale, Ascolto questa gente, Questo vento, Vivo. Per mediazione dei miei simili, Più di quanto lo sia in carne e d'os.